alla fine il bello dell'amore è proprio il fatto di potersi innamorare di chiunque è solo un amico ma poi ti innamori è antipatico ma poi ti innamori siamo così diversi ma poi ti innamori abitiamo lontanissimi e ti innamori l'amore non si sceglie l'amore ti sfonda la porta di casa e ti trascina da chi gli pare